Ma che scherzi. Buongiorno, buongiorno amici e amiche escursionare, siamo in quel di Asiago, per l'esattezza Castelloni San Marco, stiamo andando a vedere il labirinto di Castelloni San Marco. Ospiti della giornata non possono non mancare Simone, senza approfittarne. mio fratello, è una new entry, buongiorno. an Australian girl, Oh my god! Ghita. Ciao ciao! Mi avete chiesto sempre a gran voce quando è che porti Simone, quando è che porti Simone, io periodicamente ogni volta che scendo lo porto. Ci sarà da divertirsi perché durante questo percorso c'è un punto esposto e vediamo un po' come il corpo e la mente di Simone. Allora la cosa è stata più o meno così. Lui mi fa: oh beh, ci sarebbe questa escursione figa che mi ha consigliato mio fratello, però ti avviso subito che c'è un punto... No, inizialmente mi ha detto non ci sono punti esposti, poi giorni dopo mi fa mi è venuto in mente, mi ha mandato un messaggio dicendo mi è venuto in mente che un punto esposto c'è. Ecco, però dato che non volevo morire di nuovo, ho detto vado a guardare qualche video su YouTube. Allora, non ne vinco particolari criticità, mi aspetto qualcosa in meno, ecco, di quel punto nel Monte Baldo, che sicuramente gli affezionati del canale ricorderanno. Aiuto! Sentiero questo. Sono già in affanno. Il sentiero che faremo è ad Anello, adesso c'è tutto un tratto di avvicinamento verso il labirinto, che è un labirinto naturale di rocce, molto molto bello, molto caratteristico. Primo bivio, noi dobbiamo prendere per l'845, che vabbè che... Eccolo qua. Dov'è Simone? Ah, eccolo là. Inizio a spogliarmi. Tutto a posto? Se avete bisogno di fermarvi, basta dirlo. No, vai che siamo pronti. C'è bisogno di vergognarsi. Come va? Questo pezzettino qua comunque così a gamba fredda. Sei diventato una pussy. Sì, no, faccio fatica a non prendere fiato oggi. Sarà stata la carne e i ferri. Sarà colpa del cazzo a compressione graduata. Ascolta, di che marca sono? Se la Ruest vuole sponsorizzare i miei video. Andiamo? Vamos. Sì, Sicuri? c'è Simone che è impaziente. Siamo arrivati alla Malga Fossetta a 1666, qua mi segna 1710, se lo risetto. E giù per di qua, Castelloni San Marco, un'ora e un quarto, allora andiamo per di qua. Mi sa che da là spuntiamo fuori per il Sentiero d'Anello allora. No, la vetta è praticamente un gigantesco sasso che offre una vista molto wide. Sì, vabbè. C'è Ogni tipo di vetta è un sasso fondamentale. No, ma è un sasso abbastanza piccolo che vedi tutto quanto sotto, tutta la vallata sotto. Molto bella. Ah, sì? Sì. La gente viene ad Asiago per mangiare, no, io vado ad Asiago per vedere Cima 12 da lontano. E da vicino non hai voluto farla. Avevo i miei motivi. Stiamo affrontando questa parte boschiva, Simone è super in botta. Vabbè, ma è più o meno in piano comunque il labirinto, no? Giusto? Giusto? Più o meno. Beh, sarà anche abbastanza difficile essere più brutto del Monte Serva. A parte che Monte Serva era bellissimo e tieni a freno la lingua. Comunque giornatina perfetta, si sta veramente da Dio. Se non piove e rimane così è un'altra escursioncina. Se avessi il tempo di guardarmi anche un po' attorno. Malga Fossetta, Castelloni San Marco, via per di qua molto. Ah, quindi esiste un mondo oltre il sentiero. Ma guarda che bel porcino. Lo metto in vista. Sì, no, prego. Roba! Beh, ma anche quello che hai trovato tu è 2 metri. Roba! 2 metri. Prego. Mamma mia! Oh, ma che spettacolo! Sì, grandi così è un pezzo che non ne vedevo. Ma è meglio che tieni la doccia alla strada allora. Abbiamo appena scoperto che la Ghita è allergica a qualsiasi tipo di animale e ha deciso di andare a vivere in Australia. Ma torniamo a Simone. Ho fatto un piccolo passacuore qua. Il suono dei giusti. Un giorno vi racconteremo la storia di mio fratello e di questo inside joke ma non mi piace approfittarne. In macchina abbiamo riso 3 quarti d'ora. Fermiamoci un attimo, guardate, stai andando speditissimo Dario. Madonna! Che per carità ho fretta anch'io di arrivare, però. Oh, ma dai! Ma sei bastardo! Bello. Vuoi avvicinarti un po' per vedere meglio? Facciamo un test. No. Cammina fino a dove arriva il tuo coraggio e ti fermi dove non te la senti più. Perché dovrei farlo primo? Avanza fino al punto in cui te la senti. Non ti ho detto vai fino al ciglio. Ci sono già.
Ah, queste bacche sono mangiabili o sono quelle che cucinano? Sono ottime. Guarda, conosco qualcuno che ne avrebbe già mangiate 10. L'altro ieri sono andato in escursione con questa mia amica Antea, che saluto se sta guardando questo video. La prima cosa che ha fatto, sceso dalla macchina, è rubare una pera e 4 mele da un albero di qualcuno. Una mela e 4 pere dallo stesso albero? Dallo stesso albero, sì. Ogni 2 secondi si fermava per vedere se poteva rubare qualcosa. Se solo avesse visto quel porcino lì. Avrebbe sgozzato il tipo. 40 minuti il labirinto. Ci stai rallentando. Ad un certo punto poi il gruppo è costretto a prenderlo per decisione. La tipa dello state attenti che c'è una parte ferrata. Perfetto. Simone è perfettamente in bolla. Beh, allora, non mi sembra ci sia bisogno di specificare il fatto che se veramente c'è una parte ferrata io non la faccio. Cioè, Ma ormai, che cosa ormai? beh, siamo qui. Sono qui e come sono qui sono anche là. Comunque ci stai un po' rallentando. Tanto Dario e la Ghita sono... Ma stiamo facendo lo stesso sentiero? La Ghita ha detto siamo un po' lenti, mi pare. Pericolo. Come la netta sensazione che Simone si sia fermato. Non c'è più. Ma era dietro a me. Ah, eccolo là. Guardate, passo lento ma deciso, determinato. Guardate, si sta mangiando lentamente la montagna passo dopo passo. Ma ci sei? Sì, vabbè, ma No, non ci sono mai stato. questo per lui è... Magari pensavo è che pane nei quotidiano. video fosse un po' di fiction. No, non c'è tanta fiction nei video, in realtà è proprio lui che sta per decedere. Questo quant'è? Labirinto, beh, 5 minuti Siete arrivate? No, no, siete ancora freschi. Superate i vostri limiti come Simone. Ci siamo fatti una nuova amica. Lei è? Rachele. Ciao Rachele. Ciao Rachele. È la quarta volta che la vediamo. Esatto. E che la incrociamo a questo punto. Ha perso i suoi amichetti di escursione e si è aggregata a noi, come giusto che sia. Comunque, vedi che sei un villano. Io sono Simone, lui è Andrea. Scusami. Fantastico, piacere. Abbiamo una nuova amica. Anche loro l'ho incrociato 7-8 volte. Sì, lui è mio fratello e lei è Ghita, un'altra mia amica. Certo, non importante come te. Grazie per Ma comunque... Andiamo Prima su. volta che lo fai questo? No, finta? Ogni volta così, da così a peggio. Dove sei stata fino adesso? Ah, ho una fame boia, però aspetterei. Allora a sto punto dai, andiamo su, dai. Perché vi devo offrire un panino. Sicuri? Eh? Sicuri? Ve la sentite? Ma sì, dai, tanto è qua, Varelli, parti da lì. Io posso offrire patate fredde. Oh, se voi ve la sentite di fare un altro pezzo senza riposarvi, per me non c'è nessun. Eccoci qua. Un amichetto. Il nostro sentiero finisce qui? Ah, adesso arrivo. Ah, ok. Così con voi. Inizia il labirinto di memoria. Seguite le frecce con i numeri progressivi da 1 a 48. Per esperti. Per esperti, noi siamo super esperti. Per esperti? Perché per esperti? Tu rientri nella... C'è qualcosa che non ci siamo detti? No. Devi aspettare i tuoi... No, vengo. Vai, andiamo. Ciao. Ciao. Ah, ciao, quindi voi siete quelli che avete abbandonato Rachele? Molto bene. Con che faccia tosta? Ti presentate. Poi quanti indietro sono? Non ne ho idea, ho provato anche a chiamarli, 0. Ah, ma quindi anche tu hai lasciato indietro della gente? Io ho provato a mediare le parti, era un anello di congiunzione. Eri l'anello, ho capito. E invece sono stata abbandonata da entrambe. È una sensazione nuova per me, perché abbandonato sì, ma abbandonare non l'ho mai fatto. Opla. Penso che morirò qua. Quindi è questo il famoso... Labirinto, sì, questo è il famoso labirinto. Nessuno qui ha portato un filo, vero? Sai che una volta mio cugino è morto facendo... Sì, passa. Cosa, mi devi sputare in testa adesso? Ti ricordi come a Marcello? Che lui ha aperto la bocca. Oh, vai, che bel posto che ti ho portato. Infatti adesso è molto bello, il fatto che io debba andare piano mi consente anche di guardare quello che ho attorno. Cioè nulla. No, più che altro cerca di non mettere il piede proprio sulle radici, perché le radici sono scivolose. Tu dici? Radici, non tu dici. Beh, siamo già alla quarta di 48, bel. Vedi qua ne hanno tirate di madonna. Sì. Quanto cazzo deve essere bello arrampicare qui. Bellissimo. Rachele! Ma da dove cavolo? 4 di 48 di che? Di bivi. 48 bivi? Sì. Siamo alla quarta, abbiamo iniziato 2 minuti. No, perché non me la sento neanche di proseguire tanto, perché trasformeremo probabilmente Rachele nella prima persona abbandonata da ben 2 gruppi durante la stessa escursione. 5. Labirinto 5 a destra. Tutte queste cose che si possono vedere, io non posso stare in casa, no?
È vero? Allora andiamo in giro per il mondo. Hai ragione. Se volete fare compagnia a Ghita durante il suo giro per il mondo, Partirò probabilmente a gennaio. esatto, seguitela sui social, ghita.iro. Poi cambierò il nome ovviamente. Ghita Super Trump. Attenzione, oh, Wonderland. cosa fa Simone? Fa l'eroe? Devo morire. Non fermatemi. Chele, se stai guardando questo video, ci avevi promesso di fare il sentiero con noi, ma Ok, abbandonato. noi qua dietro non ti vediamo più. Addio. Labirinto 12. Eccolo qua il momento corda. È questo? Ah, ma sta cagata qua. Siamo arrivati al momento corda? Aspetta che voglio vedere Simone. No, prego, non lo facciamo subito. No, almeno se c'è qualcosa che non tiene, frana subito. Un pezzo di merda. Siete grandi. Complimenti. Attenzione, Ghita Mental Coach. Questo è il sentiero che nessun video mostra esattamente. Fanno tutti vedere più o meno cos'è e poi pum sono già di là. Io invece adesso farò vedere esattamente questo punto e il grado di difficoltà. Cioè nullo praticamente. Grado. Vai tu Ghita? Ah sì? Vai. Sì, sì. Ah, salto. Ah, tutti i problemi da poco. Niente di insuperabile. Come Allora, c'è una visione. Riprendere. certo che voglio riprendere secondo te perché sono venuto prima. Ma si parlava di un buco per i piedi. Ma No. tutto quel terreno lì è easy. Secondo me scivola. Ti serve una mano, Simone? Questo è il punto in cui Simone non ne evince No, nessuna non ti serve. criticità. No, scivola così. Attaccati alla corda. corda con una mano. Ma il mio consiglio è quello di mettere i piedi nella terra, così No, così. Adesso. Tac, vai. tac. Opla. Tac. Quella è la parte semplice, ora devi guardare giù qua. Ah no, dai. Bravo Simone. Questo un po' di più. Non ci neanche guardato. Adesso io ragazzi non vorrei essere la delusione della giornata, ma L'hai fatto con una nonchalance che quasi mi ha deluso. Potresti tornare indietro e passare un po' più di paura, per favore? vuoi che la rifaccio? Vuoi che voglio che reciti Questo è niente. in confronto a quello che ha fatto sul baldo. no, Aspetta che vado su. Ghita, aspetta che voglio salire qua su, che voglio vedere un po' di panorama. Bella. Com'è? Vale la pena? Bello, bello. Stavo cercando di vedere quale fosse cima 12. Qual è cima 12? Guarda, si mangia. Sì. Sì, cosa? No, perché è fatta così tagliata così me lo ricordo. Sì. Quindi state mangiando ora? Cioè, è ufficiale? E allora mangio anch'io. Perché ci hai abbandonato? Ah! Hai trovato qualcuno migliore di noi? Panino con un confetto, no, da parte vostra. Vuoi un confetto? No, cosa mi hai detto? Il panino è ancora offerto. Sì, no, uno l'ho mangiato, quindi se ci perdi un'altra volta lo perdi per sempre il panino. Il ritorno mi aggrego di nuovo. Brava! Eravamo solo un tappa. Sembra un goldone bello. Siamo ripartiti e adesso vediamo Simone Siamo già fermi. in qualche difficoltà. Siamo già fermi. Simone è in evidenti difficoltà. Ma sarei contento adesso che mi hai pestato il piede. Ecco, adesso non posso più né scendere né salire. Io farei un carpiato in volo. Ho la sensazione del vuoto. È liscio come il marmo, come il vetro, è una vetrata. Meraviglioso! È una vetrata. Ridere, cazzo, mi ha perso. Due menischi andati. Ecco, vediamo quanto era semplice farlo frontalmente, ma Tante cose sono più semplici front. Ci sei? Vieni qui. Opla. Era un pretesto per toccarti le tette. Le trovate? No. le cipolla. Sono le cose. Quando le guardi ti viene da piangere. Che stupido! Attenzione che potrebbe essere scivoloso qui, eh? Tu dici? Dico. E quando dico. Che mi dovete far ridere? Sono questi punti qua. Oddio! Ma
In che senso? Come devo approcciare questa cosa? Niente, metti un Una gamba piede. dopo l'altra. Poggia il culo, esatto. Siedo. Se te lo vedi brutta... Vuol dire che cammini sugli specchi. L'ho capito adesso! Ma fondamentalmente è una ferrata senza ferro. Allora, se vuoi ti porto in una ferrata per capire come funziona una ferrata. Stiamo arrampicando. Eccolo lì. E se cadesse quest'altro? Dai, muoviamoci per piacere. Cosplay di Jerry Calà. Ma sapete che è veramente una figata? Sì, tipo io. Cazzo mi faccio fare. Andiamo. Tocco così sembra molto più avventuroso. È strapieno, Adesso scopriamo che mi devo far dire dalla matematica. Io non so fare domande. Posso che di qui, dove si? Si ritorna indietro. E dobbiamo andare giù di là. E dobbiamo andare di qua. Se tu non lo chiamavi la benzina c'era meno gente. Sono 48 in tutto, ne siamo al 23. E non ne sapevo Non ne niente. sapevo niente. Devi arrivare qua, quindi. Ma cos'è che sono tutte ste righe? Vuol dire che in quel punto è Bianco. sovraesposto, sì. Però bisogna bilanciare perché se quel punto non fosse, non fosse sovraesposto vuol dire che tutto l'altro sarebbe molto buio. Scusate. Ma che ci mancherebbe altro, ognuno ha i suoi tempi. È che insomma qua c'è il cinema. 40, mancano gli ultimi 8 biglietti. Raccoglie degli oggetti da terra. Vive. Ah, video, si vede un cazzo. Stai facendo un video? Sì. Ciao. Una foto qua. Tutti insieme. Ah, ecco la scala che dicevo, la Vale. Ok, vado io allora. Fa sì. Attenzione che tende a scivolare. Ti pare che su questa montagna ci sia qualcosa su cui non si può Ma se scivolare? la faccio per andare in avanti? La fai prima tu? Sì, tranquillo. Però facciamoli un po' più lontani questi piovoli. Di qua, sì, sì. Qua, quando sono venuto io l'ultima volta c'era neve. 45, mancano gli ultimi 3. Amici, Ma questo è proprio... Questa è una ferrata pura proprio. Ma che ferrata. Eccolo qua, Simone, il nostro eroe. Sai che mi dà più fastidio sto punto qua che quello là con la corda? E poi, cioè quel sasso lì come fa a star su? Io dovrei aver fiducia di quel sasso. Dovresti, sì. Oh, a me ha tenuto, poi magari questa è la volta buona che non tiene. Ce l'hai, hai la scalata in pugno. Vai, e poi una scaletta. Scaletta. Cristo Dio. Ci sei? Ah, è una scala naturale questa, Simone. Ecco, questo mi spaventa molto meno della scala che c'è a casa tua. Occhio Simone che qui un attimo, Occhio che qui un attimo. Eccoci qua. Vai, avvicinati fino a dove te la senti. Beh ragazzi, che dire? Molto bello, a me è piaciuto, io lo raccomando. Quello che avete visto è il labirinto. Questo invece è Simone che esce dal labirinto. Ecco il biglietto di qua all'8:45. Avete sbagliato strada anche voi? No. Bivio Sentiero 842 è quello che dobbiamo prendere noi. Ciao! Ciao, buona giornata. Bivio, noi dobbiamo andare all'8:42 per Pramolina per fare il sentiero d'anello, mentre all'8:45 ci ricongiungiamo all'inizio del labirinto per poi andare giù per il sentiero di andata. Quindi noi andiamo su per di qua. Simone è d'accordo, anzi l'ha proposto lui. 5 minuti alle 2, altri 100 metri di dislivello che si fanno proprio così di una scioltezza che non ti dico.
1765. Cioè, ma è proprio un paracipiglio. Sì, sì, giù e dritto per dritto. Secondo me non sopravvivi, Ma neanche se hai tutti i santi alla tua parte. Vai via, mosca! No, fin qua. E basta. Beh, comunque sei andato più avanti di quanto pensassi. Stai migliorando giorno dopo giorno. Aldo! Giovanni! Anni! No, fin qua. E questo è tutto ciò che ho da dire su questa storia. Forest che non ti aspetti. Beh, comunque per Molino sono 35 minuti, siamo in orario, se arriviamo alle 3 dove si inizia a scendere, siamo in orario. È bello lassù, sì. È bello. No, il giro dei Castelloni è bellissimo. Esatto, il labirinto avete Il labirinto, fatto? sì, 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 è molto Quello bello. è molto bello. Poi da scendere dall'altra parte quanto ci vuole, ragazzi, più o meno? Allora, per diversa. fare tutti i labirinti una mezz'oretta, Sì. per uscire dal labirinto. Ok. Poi c'hai per scendere c'è una discesa Sì. e dopo è tutto un su e giù. Va bene, dai, vi lasciamo alla vostra Anche a passeggiata. voi, ragazzi, divertitevi. Ciao, buon Ciao, proseguimento. Grazie anche a voi, Grazie, ciao. Ciao. Prendendo. Ci rimani? Oddio, non credo, no, non ci rimani, però sicuramente non stai bene. Questi qua non so se sono mortali. Beh, rosso con puntini. Amanita. Ma soprattutto per morire basta un morsicottino, devi mangiarlo tutto. Ti manda in pappa il fegato. Ma anche un morsicottino. Ma io che cazzo ne so. Siamo quasi arrivati al punto di fine salita, siamo a 1855, sono 2 minuti alle 3. Dronatina fatta, purtroppo non vi ho potuto far vedere il labirinto dall'alto perché quando eravamo all'inizio del labirinto nella parte sopra più panoramica c'era molto vento, quindi non volevo rischiare di perdere il drone, però insomma qualcosina vi ho fatto vedere anche qua, credo. Molto bella questa parte, siamo nell'esatto punto in cui adesso scenderemo per la strada dei piccoli maestri. Adesso tecnicamente lì verso dove sono loro tra un po' ci sarà un'altra curva a sinistra e scendiamo giù e facciamo questa parte qua, andiamo giù per di là e ritorniamo poi là alla Malga. Ecco qua il famoso bivio che vi dicevo, siamo a Porta Incudine 1860, qua mi segna 1850 ma ci siamo. Noi adesso invece dobbiamo andare in 45 minuti, quindi perfettamente in orario, a Malga Fossetta che è giù per di qua, esattamente come vi avevo predetto.
Esatto, qui si sente davvero come è fatto l'altipiano. La grande spalla liscia, pura. Perché ridi? Sto leggendo. Lo delimita come un mondo a parte e da questo punto si misura con uno sguardo quanto è alto, quanto è remoto. Luigi Meneghello. Siete? Mentre la ghita piscia vi mostro questa parte qua. Tutta questa parte di ritorno è molto liscia, molto rapida. Dal punto di inizio là fino alla Malga ci ha segnato 45 minuti. Tutta boschiva, tranquilla e anche bella da fare. Simone, il nostro eroe. E adesso, grazie al mio teleobiettivo, posso prendere la ghita che pisce. Fuori dalla cosa. Ti vedo, ho visto tutto. Comunque tu sai cosa dovresti fare? Adesso apro un OnlyFans, cosa devo fare? Tu dovresti, dato che la gente è quella che ti dice ma tutte queste volgarità, tu dovresti fare un collage. Sì, un di video su... tutte le parolacce, tutte le volgarità e bestemmie che Sì, sai, i sponsor che fioccano poi. North Face mi ha già contattato se facevo un video del genere. Praticamente arrivati. Stavolta era vero che dopo la curva c'era la Malga. Ed eccoci qua. La Malga è là sotto. Siamo arrivati alla Malga. Guarda tutte le mucchette belline. C'è una mucchetta bellina. Quanti chilometri abbiamo fatto in tutto? troppi. Non lo so, forse 2-13. Allora, siamo arrivati alla fine, siamo arrivati alla macchina. Questionario finale, te ti tengo alla fine. Prima l'ospite. Ogni fine escursione faccio 4 domande. Ok, ne è stata aggiunta una quarta da poco. La prima domanda è quanto ti è piaciuto da 1 a 10? Un bel 8. Addirittura? Perché dicono tutti 8, poi magari non è vero. Quanta fatica hai fatto da 1 a 10? 6, 7. 7 e 6. Ci sono stati delle salite un po' ripide, però è molto, cioè... Ok, per quanti soldi la rifaresti ora, in questo istante? La rifarei per... ma anche non tanto. Mi è piaciuta 500 euro. Per 500 euro la rifaresti ora? Sì. Ora il grado Simone è l'ultimo. Salute! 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 Il grado Simone è il grado di misurazione del terrore. Oh, no, 0. 0, perfetto. Dario al volo, piaciuta 1 a 10? 8 per me è sempre un bel 8 questo percorso. Un 8, ok. Easy, tranquillo. Fatica? 6 perché stamattina non ero proprio in formissima, Ho visto che eri in affanno. Quanti lo rifaresti? Bah, dammi 1000 euro, cazzo te lo rifaccio, dai. Dammi 1000 euro. Grado Simone? Ah, 0, cazzo, non c'è neanche da avere paura. Fin lui non ha passato paura sul passaggio. Sì, anche lui forse è a 0. Ci abbiamo sperato un po' tutti su questo passaggio. Sì, è ma vero. in verità ci ha deluso. Avevo puntato, ma niente. Eccoci qua. Cosa ti è piaciuto da 1 a 10? Allora, se devo prendere in considerazione il fatto del labirinto, io gli darei un 9 e mezzo. Ok. Tutto il generale, devo dire che però poi l'ha abbassato, gli do un 6 e mezzo. 6 e mezzo complessivo l'anello, labirinti 9. Fatica? Fatica un 8 meno. Ok. Per quanto lo rifaresti? No, dai, mi dai 3.000 euro, 5.000 euro. 5.000 euro. Io te la vabbè, ma rifaccio. lui poverino. 5.000 euro. Va Cioè, bene. significa partire adesso e fare... Grado Simone, grado te stesso. un 2. Un 1,5, 2. Quel punto là praticamente niente. Ci sono stati alcune aperture, lì insomma è un 2. Un 2. Bene, escursione finita, grazie di aver visto questo video, mi raccomando iscrivetevi, mettete mi piace, solite cose, noi ci vediamo alla prossima escursione, ciao!